È iniziata con un minuto di silenzio in memoria di Giulia Cecchettin, 105esima donna vittima della violenza di genere, l'inaugurazione della nuova sede di ANCI Veneto a Padova, nei locali della cittadella della provincia, in piazza Bardelle nel quartiere Stanga. Dopo l'inaugurazione l'assemblea partecipata da molti sindaci. L'evento è stata l'occasione per fare il punto sulla legge di bilancio e ha affrontato le tematiche relative ai comuni e le future iniziative per sensibilizzare la popolazione contro la violenza sulle donne, alla luce dell'ultimo efferato omicidio costato la vita alla giovane Giulia Cecchettin. Noi sindaci del Veneto, oltre a partecipare attivamente alla cerimonia all'ultimo saluto di Giulia, vogliamo anche mettere in campo politiche attive coinvolgendo le famiglie, coinvolgendo le scuole, le società sportive, proprio perché ci sia un cambiamento culturale importante che ci deve vedere tutti protagonisti a tutela della donna e per educare l'uomo, perché oggi è vero, ci sentiamo tutti Giulia, ma nel nostro mondo ci sono ancora tanti Filippo e dobbiamo evitare che tra qualche giorno saremo qui a celebrare l'ennesima vittima di femminicidio. Noi sindaci non staremo a guardare, accogliamo l'appello del Presidente Zaia di partecipare da un punto di vista istituzionale, ma mettiamo anche in campo politiche attive, coinvolgenti, partecipate, che ci aiutino a cambiare la mentalità e ad alimentare la cultura del rispetto.